Parto brutalmente diviso in 3 punti la risposta. Non corrisponde al vero quanto affermato al terzo paragrafo della IRO, dove si legge: le opere del cantiere hanno avuto notevoli impatti nelle case attigue al tracciato, in quanto non ci sono state lagnanze specifiche e significative da alcuno avanzate, se non quella della ditta Pradetto del Fabbro, di cui dirò più in seguito. Se la IRO, laddove si legge fino a un caso specifico della compromissione della stabilità dell'immobile, volesse fare appunto riferimento alla nominata ditta Pradero del Fabbro, si significa che la ditta stessa ha incardinato una causa civile presso il Tribunale di Udine in data 5 maggio 2020, per cui ogni valutazione in merito verrà valutata ovviamente a livello giuridico. L'istanza, in ossequio a quanto previsto dall'ex articolo 218 della legge 218 del 2010, a differenza di quanto sembrerebbe voler insinuare la IRO, è stata invece molto ampiamente istruita e valutata di quanto sembrerebbe valutata dalla stazione appaltante, a fronte dell'unica opposizione giunta proprio dalla ditta Pradetto del Fabbro in data 2019 per il tramite di un loro legale, fino anche a essere stata oggetto di specifiche valutazioni nell'ambito del collaudo tecnico-amministrativo in data 23 maggio 2020, che ha ulteriormente confermato l'insussistenza delle lagnanze perorate sempre dalla suddetta ditta, che ora pure sembrano voler essere portate alla valutazione di questo pregiato Consiglio Comunale a fronte delle IRO, eccetera, eccetera. Prego. Premesso che ho sentito poco perché c'è un brusio sotto e si sente veramente male. Non ho capito bene perché l'assessore diceva ditta Pradetto, perché comunque è una famiglia. Sì, ma non è una ditta. Sì, è una famiglia, casomai, non una ditta. Sì. Sì, cioè, non ho compreso bene, appunto, perché non si sente bene la risposta dell'assessore, ma che non ci siano danni causati dai lavori, oddio, io ho potuto vedere, insomma, la casa prima e la casa dopo. Poi io non sono un tecnico e non mi permetto di valutare le cose, ma so sicuramente quanto hanno subito, fra virgolette, rispetto alla realizzazione di quell'opera nella immediata vicinanza, voglio dire, della loro abitazione. Mi dichiaro non soddisfatta della risposta perché in realtà non ho avuto risposta in sostanza rispetto a quella che erano le nostre richieste. Lei mi dice che è stata approfonditamente seguita e approfondita. Io ho visto la risposta che è arrivata, non c'era una motivazione chiara all'interno della risposta che è stata inviata alla famiglia stessa, quindi non posso essere assolutamente soddisfatta e a questo punto se la vedranno nell'aula di tribunale e vedremo a quella volta chi avrà ragione.